sto chiudendo a breve posti di lavoro. E l'hai trovato? Niente, era già stato occupato una... Mia crede che mi ha già passato un guai con sta fatica che non si trova. Invece guai l'ha già passato con quell'imbecille deficiente mio fratello Giacomino che rapporta ogni parte che faccia con te ai miei genitori. E era portato pure caso che sono occupata, è così? Proprio a così. Ma non ti preoccupare, Salvatore, perché pure per te esce un raggio sole. Un momento. È solo maludia per tutto un vesta. Ma che le che dici, sto fratello proprio non c'era niente che fa. Ma te ne hanno innamorato. Innamorata? È più scemarezza. Ma pensiamo a noi. Sì, pensiamo a noi. Stamattina t'ha già vista con il balcone. Tenevano un cappelluccio rosso porpora. Ma parevano vescovo. Pure t'ha già vista. Teneva una vestaglia nera con un asciugamano bianco in capo. Ma pareva una monaca di un monastero di Santa Chiara. E poi tu tenevi un pigiama tutto celeste che manica bianca. Ma pareva un angelo che scella. E tu sotto la vestaglia tenevi una camicia in otta celeste con tutte le perlette rosa. Ma pareva la Maronna rinda cantata dei pastori. E come? E poi ti mise a cantare. E ma pareva sentire. Una messa cantata, così. Ma che dici? Ti piace quando canti? Assaria. È un modo come un altro per dire che ti voglio bene e che sei tutta vita mia. Salvatore, però t'ho già ricevuto una cosa. Che poi non vogliono perché sono disoccupato, saccio. Proprio così. E mio padre, pur di allontanarmi da te, si può trasferire con tutta la famiglia a Torino. Però si trova un posto. Scusanna, era sta mannata. Sì, Amore mio, quando si... Iniziamo! L'ho sempre detto, questo non è un quartiere, va la villa comunale. Oh, non so, è proprio voi che siete la moglie che compare mi parlate così. Vi diamo fastidio a farse? Ma che la cattigia? Oh, sentimento, ma forza cambiezza la mia fa. Io dove ti do bosco che mi monta, piazza allegre. Ausi e chiedere. Oh, non siete, state esagerando, sapete? Ah, ma lasciala perdere. Amore mio, io vado a comprare un paio di calze e tu che fai? Io penserò a te. Fai pure, ma ce lo falsaro. È buio, mangiate la pallerizza. State buono, amore mio, Ciao, speriamo che adesso. fa. Ciao, adesso. Ciao. Oh, non siete. Ma mi spiegare che ci avete trattata così? Perché? Perché sono 3 giorni. Con un pariello tuo non si fa vedere, non si fa vedere. Sta iniziando la monnezza. No, signore, le brisce a me non si fa vedere. E a due chiudi. Aiutare a rompere la chitarra, a fare un provolino circografico. Lo so, che mi dai fissato. Sei imbarcato con la chitarra scassata con te, Un provolino circografico. Eh. Un provino discografico, volete dire? come dici tu. Ma se non conosce perdere tempo, visto che la voce ti scarica con te, io la sempre no. E facete buono. Voi siete pure più giovani rispetto a essi. E siete pure una bella femmina. Grazie, Salvatore, grazie. Divertitevi pure voi come sta facendo issa a Roma. Sta divertendo, io me. Occhiate recenti. Lo conosco buono, compare mia. È un Don Giovanni ossequioso. No, è solo un grande latuzza. E perciò, divertitevi pure voi. La vita è bella, l'annunziatina. E sa da godere. Ah, O l'annunziatina, godete pure voi. ah, O l'annunziatina prima che sia troppo tardi, godete! ah. Ma che capite che sto frastazzando? Bellilla, ma come si fa a fare? Nunziati! La sono mia bella! All'anno oriava la sua compare con lui. Finalmente lei ruota di ragazza, sì! Nunziati! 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 Ma nonna mia, c'è pazienza! Sto stanco, ma dire stanco! Ah, madonna mia! Nonna mia! E come sto stanco, ma dire pure stanco! Ah, mamma mia! Mamma mia, è scoppiata! E tu cammini che viene per terra! Ma ci voleva uscire! Allora tu stava, madonna che giornata, hai fatto il provino là, che emozione, non si viene sotto a me. Ma come ti hai fatto sentire giù? Ma si sta con pensiero fra i giorni, e tanto sono due combinate, sono tre buttate a bere che fate. Avete tagliato un giradisco? Sono stato, io adesso sono un cittadino, non Vero? io vengo da Roma, io sono un romagnolo. Ma romagnolo,
decidiamo che ce l'hai fatta sto provino. Il Gesù è che finire a Roma e non faceva una prova. Ma che sei un mo'? La prova era cosa da commissione. Comunque, non si ma come se fosse una... Bene, sono giusto, no? Mi hanno fatto subito un'incisione. Perché te ne va con Roma? Allora mamma, non si ha già capito la cosa penale. Mi hanno fatto fare 33 giri. Non ti si sta qua! Ecco, ma ha girato la tua che l'aveva scemata da te. Tutti i giorni a 33 giri! Signore, come si chiama là? Cosa là? Dici? No, mi hanno fatto fare 3-4 l'ombrello. Non ti ancora a parte qua! E che? Ma è Emilio! Ecco, tirate la gratina! Come si chiama? Il negozio rotondo, CD, o DTT, o CTO, che domandano, no? Ci capi gli anni allora, che è successo? E poi c'è chiusa innanzi alla commissione. Madonna mia, che emozione. Ma non dico che mi trema tutta la voce. Madonna mia! Mi sembra la coppa a 600 persone. Ma mica erano pulizia! Certo. Poi ci stiamo con capo della commissione, il commissario generale. Vietsero, mi avrei vietsero male spalle tanto. Gli occhi a così, la capa tanto. E sto appena avanti sei cantato. Stavi svenendo. Stavi svenendo. Ma ho aperto subito una tournée. A Bruccolillo e poi a Chicago. Le buone bruculini c'ho in avanza! Ma che sta capendo? Che c'è in avanti? Bruccolillo e Chicago. Sono due città della Normandia. E dimmi una cosa, dove hanno fatto sto contratto, sì? Sì, arriva in giornata. Però io ho scelto la Bruccolillo, non so, ho scelto Chicago. Hai fatto buono, allora io vero che te la manna sta tournée a Chicago no? A Chicago, però voglio fare Chicago e notte, voglio fare. Lo trovo meglio a Chicago e notte, non si dice. L'aria è fresca, capito? No, si sta mezz'ora venuti, non sa niente da fare. Voglio pure io. Chi? Io ti a Chicago e notte. Hai capito là? Alla mia mamma, non può venire. Perché? Perché a Roma sanno che tu sei morto da un camion. Ma sapevo che è tedesco! Perché per fare il cantautore deve avere le ammiratrici. E si sa che sono sposata e poco te. E perde proprio l'ammiratrice, capito? Ah sì, allora sai che ti dico, Caporia, senza cantare tengo gli ammiratori. O prima sai chi è? Salvatore Compariello tua. Oh, parliamo mio. Ehi, Chi non ippola? ehi, A te? ehi, A fatta corta? sì, A te? sì. Ha avuto sto coraggio. Ma che non so fare morire? No, diceva la moglie del suo compare. State che non ti muovere, perché uccideranno anche bene tu e non sa di. Sapere sta arrivando, sta venendo io. Ma chi? Sapere, Allora sta sta venendo là. Allà? Eh. No, a qua. Ma signore, rimane qua. Io me la vado a marterita. E perché te ne vai a marterita? Stai con me? Lo sa, sì. Lo sai. E chi tu sa che a me? Sa me? Compa, buongiorno. Buongiorno. Sei tornato? Sì. Sono tornato appositamente per te. Per me? Sì, Ma sì. che era vostro lui? No, mia moglie sta bene senza il suo maritino. Ah, sì? Mi ha detto tutto, ho capito tutto. È bravo. È proprio il mio contadino. Ce la facciamo, Ce la facciamo, Ce la facciamo, Ma credo, compare a Roma, cagnate per Roma. Compare, poco fa parlavo con vostra moglie. Parlavi con mia moglie. Stava assai in ansia. perché In ansia. a Roma. A Roma. E oggi cercate la consolana poi. Non mi dice faccio sta faccia capace. Sicché hai avuto il coraggio di fare uno scorreggiamento a mia moglie. Che oggi fatto? Uno scorreggiamento a mia moglie. Scorreggiamento. Tu, o compagno mia. Voi, pensate... State massa lì. State massa lì. Ah, lo so. State massa lì. Non so per me che dice una cosa che se si va a perdere tutto il rispetto che tengo per voi. Non vi scordate che mi avete messo la mano in coppa a spalla. Sì. Io la mano la ci con a spalle. A tua moglie, ma tu c'ho io metto, naturalmente. Non basta massa lì. A calosturire. A calosturire. State massa lì. Perché devi allorire tutta la mano. State massa lì. Cercate non vi fa scappare. Una parola. E che sta stronzata che avete pensata. O se no compare buono io lavoro. Ma si mi scappa. Andate lì. Sì. Ci siamo spiegati. È stata la buona. Ha fatto cornuto e mazziato. Vabbè, ce l'avete la parola, c'era un paio di... Non mi dice stri, le stri, se mi sa chiamare come che. Ma che sto perdonando non c'era non c'è per mia. No, buffo, ma può capire che era tutta una scusa per vedere se tu veramente ti geloso e me, è stata una bugia. No, ma non mi voluta. Spassa noi. Ma poco stai facendo succede un assassinio. Vuoi? No, chissà a me. Sta ammazza di buono, voglio vedere pure io. Fuori voglio vedere Chicago notte, hai capito? Vabbè, e che già fa?
ti porto pure a te a scicare. Siamo tu a scicare che notte la messa, là. E tutte le sere ti porterò a ballare. Sei contento adesso? Vogliamo pure. Che c'è necessario, che sei contento? Don Zame! Ehi, sta pure la corsa del quartiere, eh? Don Zame, ne abbiamo amassato un po'. Che si tratta? Oggi ti sposa Ernettina Manfredi. Oh, bene, con chi si sposa? Si sposa con Armando Zitone. Oh, si torna, Manfredi. Ma che è un matrimonio di pastificio? E allora si sposa. Non da sacrestia mamma, no, Dicevo dove si sposa? Il ristorante. Un ristorante va per lo scugnato. Ah, avere scugnato, non so chi. Io vanno monato. Ma si mangiano maccheroni al dente, mai visto là, Lo so, ma io che mannaggia, ci fa? che io giuro di a fare una camminata con la chitarra una volta piacere. Come no, E sai, allora spicci da fame, O primi impegni. cosa sono da parte Ho primi meglio quando sono venuto a Roma. Ma che ci prima con la festa? Eh. Che cazzo non mi faccio sentire? Eppure che Maria Teresa. No, che è successo a Pimo? Non mi senti cocca da cosa? E a te ti faccio sentire la canzone. Qual è? E supposto è Donna Clotilde. Urda, supposto. Ma perché non facevo farmacisti invece di cantare? Ma non dora retta che lo sfaturato. Invece si trova una fatica vera. E chiamiamo Fraia, mi sa apparecchia pure lui. So, ma posso mettere a sciambere papà? No, che ne ti va troppo rossa. Non ti preoccupare, tesoro. Ma che ti fai più grosso, una bella sciammerita fai pure tu. Chissà quanti fischi e pernacchi cantano veri. So, prima mannaggia ci faccio. Ora come faccio? Amore. So. Tris. Uè, me l'hai fatta a me, o pernacchi? No, Alisa, io mi sto allenando, mi sto allenando. Mamma mia bella. Hai capito a Salvatore, il fidanzato di mia sorella Carmela? Se la intende con la moglie del suo compare, hai capito? E intanto la mia Chiarina non viene. Sta aspettando un sacco di tempo e non si fa aprire. Quella è una dispettosa, ma come si può fare? È più di un anno che siamo fidanzati e ancora non me la dato un bacetto. Ma appena vedi che la già del popò sono Totò, perché questo non si fa. Mannaggia. Dopo un anno e 4 giorni che sono stato fidanzato, tutto insieme mi lasciate e questo non si fa. E promesso che mi hai fatto tutto viento sa portato, chi lo viento svergognato e questo non si fa mai, non mi tengo a posto, non mi tengo e a casa tua ci vengo perché mangia 20 capi. Si sfila tutte le calze seta fina, fornisce a ballare e dopo da nascondo su tanina, fornisce da sentare, poi ti scassa tutta casa e se tu mi hai fatto festa, io ti scassa pure a capo perché mangia 20 capi. Sì, un gradona, un grandissimo, un gran, oh male che mi hai fatto traccia, papà, un gradona, un grandissimo, un gran, oh male che mi hai fatto traccia, papà. Barista! Chi è? Prego, comandate. A me tutto bene, a te mammina come sta? Da posto fratellino? Cacavi, Pichis. Comandate, desiderate? Ah sì, vorrei cacao, però una cosa è pressa. E si riunisce qua. Scusa, capisci? Quando uno vuole cacao si va subito in un bar, a me è palese, a te no? O palese vostro, sì, ma o palese mio no. Comunque, teniamo il bagno che non funziona. Questo è proprio scemo, la droga. Ma insomma, da trova stiamo parlando con la gente, vogliamo faticare, sì o no? Bifolcuccio, bada bene che io non sono la gente. E chi si tratta tributaria, che volevi? È venuto qua perché va trovando cacao e va pure presto. Capito, tu parli per resta fuori. Che avete capito te tu? Io non sto parlando del cesso, non sto parlando di quella cosa che avete capito voi, ma sto parlando di una tazza di cacao zuccherata e bollente. Ma capisci, sembra una cosa banale, ma perché lui capite capisce? Quello che capite tu. È meglio, va. Sono pure più scemenata. Prego, accomodatevi. Grazie. Dove lo prendete? A dove gli sorta? O cioè, ma mi intendeva dire lo prendete fuori o al banco? No, ma gente che paga presto, prende al banco. Un momento, sono proprio impicciuto con queste cose. Che marca di cacao avete? Cacao Salca. No, con tutto rispetto per cacao Salca, ma io cerco un altro tipo di cacao. Forse cacao napoletano? No! Cacao San Giorgiao? No! Cacao porticciao? No! E allora? Cacao!
sono al bar. Adesso gli faccio una sorpresa. Cacao, meravigliao, questo cacao è veramente una bonnezzao, non sapete fa. E intanto la mia chiarina non viene, sto qua con un pensiero. Maronna mia bella, fa sempre che... Pozzo passano guai. Chiarina, minando su perché si spatta in terra e mora. Non lo dicerò nemmeno per pazzia, se tu muori non mi sposo più a nessuno. Tattara. Senti, Chiarina mia, devo dare una notizia folgorante. Salvatore, il fidanzato di mia sorella Carmela, se la intende con la moglie del suo compare. Dimmi, com'è questa messalina? Voglio dire la moglie del compare di Salvatore. Se perché sta boccia, è una bella femmina. È una bella femmina, ov'è? Eccoti servito. Mamma mia bella, mamma cacao meravigliato, e tazzao. Voi uomini siete tutti uguali, stai attento Giacomì che se mi tradisci ti ammazzo e se muori non ti sposo più. E per forza, non ti sposo la morte. Adesso questo fatto bisogna dirlo a tua sorella. Tu che dici? Come lo prenderà? E come lo prenderà? In una maniera che sembra da pigliare, no? Lo scarre Salvatore, perché lo scarre Salvatore è grosso assai. Ma ne vicino fosse Salvatore e Carmela, parliamo di noi, chiari? Ma tu mi vuoi bene, perché se non mi vuoi bene ti scanna. E se ti scanna muore, e se muori non ti sposo più. No, non voglio morire. Oh zitto, sai, mi hai fatto morire a me fino a me, ma tu parla con me. Ah, voi state qua? Lo sapevo che tu e ta muscettina vi spiavate, ma con coglione! Calma. Sole! Amaro! Quando fa perdere la lingua. Senti, sorella Carmela, ti devo dire una bella notizia. Una bella notizia. Che ne sapete cosa? Non cominciamo così. Senti Carmela, il discorso è lungo. Così. Chiariti il giorno tu. Vabbè, Carmelì. Così. Ah, se sa cosa mi c'è in culo. Sì. Ma insomma, così, ma Davice! Senti Carmela, la mia dignità di uomo mi impedisce di dirti che Salvatore, il tuo fidanzato, se ne andate con la moglie del suo compare. Salvatore mio, che ciò faceva giù? A villa comunale? Ma poi che capiamo? Sì. Non ti scusate di una cosa mia sorella. Che cosa? Che scema. Hai visto che fondamentalità? Mia sorella a certe cose non ci tiene. Mamma mia! Perché non lo fregavi niente? Ha diviso a scena con porcella. Ma scendi, cretina! Torniamo! È vero? Torniamo! È vero! Presa così, perché oggi dai il tempo e oggi devo a voi se non moriamo! E ti si carica a circolo a noi, si stanno pigliando l'acqua, poi non c'è. E non tirare, mi fai cadere, è seccato. Amore, e se voi non mi sposi più, chiari me ne fate tanta a capo. Andiamo! Ma sì, è la verità, è la verità! Gianni, va bene, ma come andate gelatino, capito? Poi? Basta Carmelina, Voglio dire, si vede a Salvatore, voglio portare a Pisa, già cantare, che è una bella voce, faccio un bello duetto. A me ne porta un canto veramente. Mi c'ho domande. Chi è? Signorina Carmela, per caso avete visto a Salvatore, sì? Salvatore? Salvatore. Salvatore è morto. È morto. E quando è morto? Forse si sono appiccicati, stanno un po' a mussare. No, io lo volevo perché mi voglio portare assieme a me a un matrimonio, perché è una canzone che ho fatto che gli va bene proprio, la può cantare soltanto issa. Avete sentito? La canzone... Che schifo! Che schifo! La dezia sì. Ancora da sentire la canzone, certo che fa schifo. Oppure mi volevo portare qui. Uè, compa! Salvatore. Allora siete calmati. Voi sì. per un solo momento avete pensato che io non era vostra, è Mi possibile? ha spiegato tutte cose, mi ha spiegato, ma che è? I pisticciati con Carmelina, sì? No, perché? Prima detto che siete morto. Poi, come fai una canzone che ti voglio portare a pezzo a me hanno matrimonio. Cazzo, compa, ma Non dice nemmeno
Che schifo, che schifo. Non ci facete caso, sta sempre nervoso perché tenevo un frate che è proprio scemo. Ah, che lo mangia Comunque ci ho comina. mandato Augustina, mi ha dato questo espresso per voi, viene da Roma. Ma non, io il risultato lo provino che ci fatto a Ah, Roma. sì? Ma me lo manco, mi sto Ma com'è emozionando. che tu stai provino a Roma? La magnificenza, vado. Ah, ma sono Ecco come contento. potevi. Se la commissione è 800 persone. Ah, che lo Parlamento. Poi c'è stato il capo della commissione. La commissione, il commissario generale. Il commissario? Il quale davanti a tutti quanti, no? Ha detto, vicino a me, signor Saverio, adesso mi dovete dare la dimostrazione del vostro talento. Oh. In questo momento, annanzi a noi, ci dovete fare il pezzo duro, il pezzo forte. E voi l'avete fatto? E come l'ha già fatto? Annanzi a tutto quanto. Annanzi a tutti quanti ci fatto il pezzo duro, Gesù. E allora che hanno detto? Mi sono sforzato un po', logicamente, perché l'emozione era assai, ma sapevo che ha asciutto pezzo duro. Ah, Non ha appena ci cantato. Erano 800 e allora è rimasto soltanto commissario. Tu non sai il mio pezzo duro qual è? qual è? Una canzone che ci faccio in questi giorni. ah sì? L'ultimo stronzo. Il commissario generale appena detto l'ultimo stronzo, la canzone, ha detto basta così signor Saverio, con l'ultimo... Ecco, bravo, sei pulissimo. Siamo contenti, con l'ultimo stronzo siete stato approvato. Siete proprio la persona adatta per l'ultimo stronzo, faccia a me. È una soddisfazione, guarda, è una soddisfazione. Sono contento per voi. Grazie assai. Voi volesse fare ancora con i compagni per omenaggiare io. Sta Carmela che mi aspetta, hai capito? Non riesco a la trovare. Va, faccia là, va. Ma come si può Sei fare? contento per me? Mi piace assai. La prossima volta porto pure a teatro. A me, piace. Fai l'amico mio, l'amico rosso. Mi piace assai che stu una canzone che avete fatto. Eh? Vi sta proprio a paniere. Dici la verità. Gesù! L'ultimo stronzo! Ma pare come sta succedendo qui. Non capisce niente, non capisce niente. Ah, siete voi? Mi sa che è una ciucciuetta. Tutto a posto? Ah, tutto a posto, tutto a posto. Avete visto la mia chiarita? Ah, e sta gravando in tuo bar. Chiarina mi sta sgravando. Che state dicendo? Se ne avanza così, va. Chiarina mia. Ah, te che stai in tuo bar. What? Io sto parlando di Chiarina, la mia fidanzata. Ah, che la gatta si chiama Chiarina come la vostra fidanzata, scusate. È stato- Io l'altra ma fidanzata vostra. È stato il qui pro quo. È stato un Senti, qui pro quo. vi volevo dire una cosa, papà ha deciso, ce ne andiamo a Torino e noi lo seguiamo. Domani partiamo. Ma non sentite il mio Giacomino, prima che partite per Torino, io devo leggere questa lettera che viene da Roma, è il risultato del mio colloquio, del mio profilo, io sono un autore, io sono un cantautore. Voi che siete? Cantautore? Oh, sentite, questa sì che è più che bello. Poi là, questo tipo che ti fa. Perché tutto il quartiere lo sa, che sono un Oh, bravissimo. sentite, questa sì che è più che bello. Poi là, questo tipo che ti fa. Di che stai? Vi stavo dicendo che... Oh, sentite, sì, sì che capite, è bello. Poi là. questo stronzo che ti fa? Non mi state sfuttendo, scusate. No, è che io sono giocarellone. Ma non dovete leggere voi perché sono emozionato. Sei emozionato. Visto il risultato del Dite che non sapete leggere la corrispondenza romana. Che c'è il nostro codice romano, non ci capite? Ma non Siamo a tavolino. che dice Alessio, che dice? Ma sei emozionato! E pensato una tournée, prima a Broccolino, poi a Chicago, leggete. Non mi sta zitto, come leggo? Per cortesia però. Una pensione, leggete. Titolanzi pure a me. Madonna mia. Ma no, che dice la lettera? Ancora se dice la prima parola, già dice... E la brutta faccia di fatto, dice. Ma datemi il ganzo. Io devo calare decide. Gentilissimo Saverio Virzo. Sono io, Virzo sono io. È per forza che siete voi Virzo. Mica sono io Giacomino Riso. Siamo soltanto Virzo e Virzo. Per piacere, leggete bene. Si è riunita la commissione d'ascolto per lei. Si è riunita la commissione d'ascolto per lei. A che sta nessuno, si fatica. No, si è riunita la commissione d'ascolto per lei. Per lei chi? Per lei, per voi. Ah, per voi, per me. Per te. Per me, per te, per me. Guarda, mi dice. Cortesia, allora vogliamo scherzare, scherziamo. Leggete bene, Allora. leggete bene. Ma siete impazziti, sentite, non sapete? Non sto solo, caro, non si vede Ma bene. stai facendo, ma Leggete. ma che cazzo, state fermi. Aspetta una pressione, Sono un leggete. terremoto. Allora, Che dice a Prissi? noi Che vi dice? abbiamo inviato questo espresso. Ah, meno male, che dice l'espresso? Allora, questo è il nostro giudizio. Ah, è arrivato un giudizio per me. Lei è Lei, io, Sempre per me, voi, sì.
Lei è comunicativo, L'hanno con me. espressivo, L'hanno con me. creativo, Preservatorio, hanno preservato qualcosa per me. infatti, però farebbe meglio se cambiasse mestiere. Non l'hanno con me, non ce ne può, sta scherzando. Non c'è luce, lei c'è Come non c'è luce? Sta tu sola. pazienza, scusate. È meglio che andate al giornalista Non proprio così sta scritto. Ah, Leggete. Per cui le mandiamo. Per cui a chi? A chi ha preso? Non sai. No, per cui! Ah, hai capito? Quello va dai! No, che a me mi pare male che mi hanno pigliato proprio per cui, a me. Avete pazienza, scusate. Per cui le mandiamo la nota spese che voi ci invierete tramite vaglia incluso nell'espresso. La somma è di dire 300.000 per vitto, alloggio e spese varie. Che io ce l'ho! Voi Ma allora! non ce ne può! Ah! Ma io sto scemo in capo a Roma! Non ne capite niente! Io sono artista, sono un cantautore! ma pigliate con me, scusate. Ma voi avete letto la cosa, scusate! Leggete! Ma è fornuta! L'espresso. Ma non Vieni qua. Sentite, ma voi pigliate un chilo di La nero? miseria, ma Ma voi vi siete visto bene? Eh? Costume sale ancora allora. Ma per piacere. Ma per vicino, voi cantautori. Ma la minchia vengo pure forte. Allora forse mi sono io. Un savero bello. Ditemi! Ammazzo, Sisco e ombrello. Questo è più scemo di Roma, guarda. Non ne capito niente. Che tu assai, Carmela, come aveva dato Non ne capito niente. Che sta? Non riesco più a trovare Carmela. Forse è partito per Torino. Ah, non decide ne manca per pazzie, è partito per Torino. A proposito, che dicevi dell'espressa Roma? Ah, ho rifiutato il contratto. Perché? No, uno era 4 soldi e pazzo. È meglio che cado doppia matrimoniale a casa. Ma spiccioli a cantare! No, guarda, Vabbè, c'è è cantato. tagliato. Oggi si sposa Fira Baclaiola, Armando Zitone. E poi un ristorante io. Allora, ma ve l'ho scugnato. Lo scugnato? Allora, si mangia un miciano al telefono. E magari preparato. Che? Don Zame! Allora, c'ho proprio serio, cara. Don Zame, ne sappiamo, venite a un prezzo che vogliamo sentire canzone. Non sapete, la prima canzone la vita dedicata a me. Allora, che c'ha pronto per te? Qual è? L'ultima cachissa. Proprio non mi ha preparato. Va a pigliare la chitarra, va. Io? Ci faccio, la porto dopo il ristorante, così spariamo la porta io. Va bene. Sì, pigliaci la chitarra Elvis Presley. Fa spirito, se c'è un cantautore, visto Presley. Ah, non vai a così elegante. A carnevale. Signor, oggi si sposa Armando Zitone, un Fira Baclaiola. Oh, vieni a presto e portami le cuffiette. Sì, signore, però 15 anni se vi rimette forte. Ma 15 giorni, e come porta a fare? Io sono tuo. C'è da dire, poi ci non ti magna. Che sugo. Luigi, si pronti, andiamo a matrimonio. Chiama che sta pezza. Ma che stai portando quelli? Non si fa pure una canama, non ci capisco. Fammi. Allora, vado a cantare, non c'è lì. È un momento mio. Mi farà onore, il primo impegno dopo Roma. Vado, canto e torno, non c'è lì, aspetta qua. Sole, cerchi fa una bella figura. Io t'aspetto, con appresso. Ma che ci passano vuoi? Compare dice buona moglie vostra. Mi raccomando, facete onore, Giata è tornata a presso. Ma che ci fatti fa vuoi? Non so fare. Non sapete, pensateci ogni tanto. C'è la preghiera prima di cantare. Ma che c'è la fucilazione? Non so fare, sono sì. Va bene, sì. Non c'è niente per me. Non c'è niente. Non mi è meglio la che mi posso. Vado e ritornerò trionfatore. Sì, che mo soltanto l'hai capito. L'Italia, o popolo, aveva bisogno di me. Ma che sta passando, Sandis? Aveva ragione, Don Salvatore, la festa è finita. La prossima parte andiamo a faticare. Carmen, ma che fine hai fatto che ti sto cercando a mezz'ora? Uè, ma tu sta faccia? Non sai, proprio marito tutte cose. Senti, ma che dai, che lo scemo non dei frate. Marito che tu e questa mia signora me la intendete? Ma basta, non sei.
Ma volete spiegare com'è nato questo equivoco? Vabbè, ma vi racconto tutto ciò. Sì, sì. È nata perché che il curioso marito mi cavava non accompagnare sto amore. Anche come andavano a fare la tournée a Brooklyn a Chicago. Io a me non mi potevo portare perché dice che i cantanti devono avere le ammiratrici. Avuto c'è la gente che pure io senza cantare tenevo gli ammiratori. Io preferito tu Salvatore. Oh Saccia, ti sbagliata. Perdonatemi tutti e due, ma io sono una scema, voglio troppo bene a chi la vede. No, non annunziati, perdonatemi voi a me, perché a scema sono io, Doli, sono cascia. No, a scema sono io. No, sono io. Ma ti devo d'accordo a chi è che esce? Non stavo tutto a quartiere, che siete scema, però si tira a me. Io compro il perché. Grazie, grazie, ma ne voi siete una scema, ma siete una brava, voglio. E basta mo. Uè, ma che va a finire che c'ha la gamma? Ma volete per niente? Uè. Ma senti una puzza? La puzza è bruciata. La puzza è bruciata. Wow! Ora che mi discutono perché vengo un po' fuoco. Io vero sono una scema, la devo permessa. Che ci fa? Sono poco geloso. Poco. Tu sei uno piezza e gelosia. Amore mio, dovevo fortuna. Ti perdona, simerai in vase. Ma si passa, stiamo a mezza via, ti basta con crudo. Ma non vedi che non ci sta nessuno? Ma ci sto anch'io però! E ci sto pure io. Ne dai retta! Senti, va a parlare all'Australia. Se non hai permesso ci perseguita, ti imbroglio l'osso a te e a sta sopra la pelosa. Io sono sovranapolosa, ma tu senti, gioco mio. Fermi che mano, senti, tu, per regola e norma tua, la mia fidanzata non è una sovrapelosa, ma è una sovranzuarata. Ha geminato e pure porta a geminata. È forte e si sente pure che le camminate. E insisti, Chiarino mi manda ne. Insisti nelle offese, Chiarino mi manda ne. Guarda che io, Chiarino mi manda Ma chi ne. ti sta mantenendo? Mentire, solo che mi ha fatto veramente. Ma tu che aspetti? Che ti metto le mani addosso? Ma chiama, e chi si mette paura nella certo, ma che chiama a casa, ti già mettere sotto e ti già aspettato che non mulla. Capriccio, chi è dove fa qualcosa innamorato di me? E io che ci sto incazzando. Ma chiama, povera che come ci piate. Ecco, guarda nello specchio! Guarda nello specchio! Quella si è diventata una donna volgare e scurrile! Ma qua scorri! Lo vuoi se non riata? Mi faccio scorrere lo sangue tutto! Mamma mia, la pistoladora, calibro dov'è? Non vuole piazzare! Facciamo! Non tirare, mi fai cadere, se Capo, muore, siamo non mi scusi più, che è venuto a capo! Andiamo! Assassino! Salvatore, ragazzi, stima pure sta facendo una cosa per tempo. Ci devi più tardi amore mio. E gli ha dato le bocca. Ma non è da retta a chi li più scema. A calibro no, a pistola. E oggi che c'è devo fare giuretto perché devo durare un po'. È una settimana che sto inguaiato. Non c'è sta proprio niente da fare. Un frate più scemo non te chilla, non lo poteva capitare a Carmela mia. No, non le poteva capitare. 3 ore dopo. E chissà quando lei. Ma che sta facendo una traviata con il matrimonio? Oh, non senti, ma vero, come l'hai guardata tornare? E che se sto pensando su un pensiero? Ma quale pensiero? Sicuramente avrà avuto un grande successo. Sapete come funziona un coppia di matrimonio? No? Avrà avuto qualche richiesta, qualche bis. E allora speriamo che avrà avuto pure qualche triste, sa come? Sapete, mio marito si fa la pizza. Ah, pizza, ma che è un mobile? Non signore, una vicina a canzone. Ah, non vi preoccupate, comunque state tranquilli, mo' vedete tutto. Madonna, che brutta voce che bene! Ehi, come dai? Cuba! Annunciati! Vieni a pigliare! Cuba! Annunziati! Morte che va morte! Cuba! Si chiude a cantare, che succede? Ma hanno dato l'anticipo! Ma che è successo? Non è successo un successo che nella mia vita non è mai successo! La chitarra, non è rimasto. Ma ci rimasto in coppa un matrimonio, poi non usciamo la porta! Oh, sapete, non ce la senza marito che non sto a Ma cuore. non accetta! Basta! Non accetta! Ma non sa! Si parruccia, avete pazienza! Ma vai si parrucchia! Sono Salvatore, compa! Ah, che sì? Salvatore! Salvatore!
Beh, se io Salvatore e non mi si venuto a salvare. Mamma! Chi si? Sono moglie, ma che combinato? Faccio pazienza, Salvatore. Ma a questo momento che tutto mi appina innanzi a lui. Ma c'è Chi è? Moglie, là. Non sapevi che sto? Ah, pure l'infermiere, mi chiama. Ma liscia la vita che mi sta preoccupando, ma non capisci che non vede niente di più. Salvatore. Ah no! No, sono moglie! Ah, se tu va bene. Sono io! Sì. Ma ci volete spiegare che succede? Ma io non sta cosa. Lo chiudo con il matrimonio. Che fa? Ma credete o non mi credete? Se vuoi sposare, sposa. Avete un matrimonio, no? Ma- Sposi la sposa, è normale. Un sacco d'applausi appena si asciuga. Dimmi cantare. Insieme a te scavrà giù, che mi accompagniamo, sapendo fare niente. Allora città, alla sposa voglio dedicare una bella canzone. Che ce l'avete fatta sentire? Ma la femmina. Lo sposo mi ha guardato storto. Ha detto calmatevi, vuol dire che allo sposo cambio e faccio sentire un'altra bella canzone. E non l'avete cantata? E allo sposo ci ha dedicato e si tu. Ah, comare mi ha guardato storto. Allora ha detto come ha guardato per voi, gli dedico un'altra bella canzone, una canzone di Domenico Cutugno. Modugno, l'ha dedicato tu sei una cosa grande. Oh Gesù, ma quella è una bella canzone. Oh, compare mi ha guardato storto. Ma perché sei una bella canzone? Sì, la canzone è bella, ma comare, pensavano quintale mese. Allora ci dite, al compare gli dedico un'altra bella canzone. Moglie in lingua ce la voglio dedicare. E ci ha dedicato la canzone di Marco Mastina. Masina? Marco Mastina, la canzone italiana, quella che dice vaffanculo. A questo punto qua, saprà tu, tutti gli invitati si sono caesati a lei. A questo momento sono passati i camerieri che hanno l'uno di te quartiere. Tutti gli invitati si hanno messo che hanno l'uno mucca. L'hanno usato come cerbottana. E che mi è arrivato le ricotte, mozzarella, provola, polpette. Poi mi hanno portato dentro il bagno. E uno allora ha detto, ma perché non ti cantare? Voi non potete cantare, ti va a chitarra a mano. Lo sai quando mi toccano sto tasto? Io non ci vengo più, sapete quando mi toccano sto tasto? Non ci vengo più. Io non so cantare a te, non ci visto più, sapete tu. Ci pigliate la chitarra. E ce l'avete scassata in capo? Guarda che mi hanno fatto, Ma non voglio a Napoli, sapete tu, perché a Napoli non mi capiscono. A Napoli gli artisti non capiscono. Caro Salvatore, bella notizia, domani partiamo per Torino tutta la famiglia con noi, viene anche Carmela. E io ti mando canto su. Secondo te ce l'ho da solo? No, ti faccio compagnia, fra poco muore. Bravo, ma chi è? Chi è? Hai visto mamma non la mamma? Coci sto l'indiano, si è vestito da carnevale. No, ci sto anch'io, E canta vero, compare mio, già qui. Che cosa è successo? Chi mi ha acconciato così? le mie fans. Oh, troppo bene, Fammi vedere. Che è? Oh, chi ti sta inguaiando? Mi accompagna all'ospedale, mi accompagna all'ospedale subito. Veramente? Siete fortunato, perché ieri ho comprato la motocicletta nuova. Accendi con voi, mi accompagno all'ospedale. Ha insegnato lui? Un uomo locale. Ma seguite a Giacomini che è la prima cosa seria che diciamo Va a noi. bene. E allora va. Piatti. Visto annunziati all'andata, sono chiuso a cantare. Io ritorno, me la ricovera. Adesso, volete le sangue? Vai! Vogliamo giocare un po'? Salvatore dice cose niente. Ma certamente che cose niente, non vi preoccupate, ci metteranno 2 o 3 punti in capo. Ah sì, allora che speriamo che ci mettono buona, così si acconci che la capa facile per te. E le luci perché non vengono? Vuoi che sei qua da una cameriera? Qualche solito incidente tutte e due. Mamma mia, Sono annunziati corrito! che è successo? Ho mai visto con un giovane ha avuto un incidente con la motocicletta! Non sapete già. Non prenda per le
Dai fatti che avete appena visto sono trascorsi diversi mesi. Giacomino nell'incidente è rimasto illeso, ma non è stato così per Saverio, che ahimè ha perduto la vista. Ed ora si arrangia con la sua inseparabile chitarra a cantare e suonare per le vie di Napoli. Salvatore non ha ancora trovato un lavoro. Giacomino invece si è sposato con Chiarina ed ora vive a Torino, portando con sé tutta la sua famiglia e Carmela, che suo malgrado ha dovuto lasciare l'amato Salvatore. È il 25 dicembre, è Natale, c'è allegria in tutte le famiglie, ma non è così per Saverio e Salvatore, perché se il primo ha perduto il grande dono della vista, il secondo ha perduto le gioie dell'amore. Avemmo perduto a leggere il giornale. Vogliamo o non vogliamo lavorare stamattina? Voi vedete che fine che ha già fatto? Da padrone a cameriere. O vizio io che mio signore, questo effetto fa. Geretiello? Sì, cara? Hai finito di parlare con questo sguattero? Ha telefonato il cavaliere Morzillo, si devono portare 4 coffi. Elena, ma che c'è bisogno di un paio di segni? Sentito? 4 coffi. Agli ordini. Madama. E beh, ha chiesto pure licenza. Elena, come ti senti? Farsa allarme, Geretiello, non so incinta. Era l'unica panza che tenevo. Era un imbarazzo ai visci, l'unico camarada nella borda e niente di più. A proposito, ha telefonato anche il cavaliere gigante, si devono portare 2 coffi. Bye bye. Fate segni questo. Buongiorno, Giuseppe. Buongiorno, Salvatore. Un buon caffè. Ma perché ti metti sempre in cerimonia? Perché sei un'amica e ti metto sempre a disposizione. Raggiarisci. Carmela, se ne tranquillo. La ricetta che mi scriveva ha nascosto dai genitori. Ma niente, nemmeno un olivo. Niente. E non disperare, Salvatore, vedrai che prima o poi... Ehi, e tu amavano questo caffè? Salvatore non mi ha permesso, sennò che non rimbambite sa lenta. Ma scrive. E quando mi scrive? Una lettera che non arriva mai, è una speranza, una parola bella, è una tristezza, una giornata sola. Per me, che sto aspettando, scrivimi, fammi sapere se è vero per noi, dimmi se una cacciata va sa. Se sto veleno mi può dare, io sono contento e mi piglia, se a te felice te può fare. Non torna, no, non torna, è meglio una bucina, per me che resta qua. Se sto veleno mi può dare, io sono contento e mi piglia, se a te felice te può fare. No, non torna, no, non torna,
appunto un caffè il cavaliere Morzillo. Mannaggia la capa mia, mannaggia la capa mia. Chi stenate che ha fatto una brutta fine? Salvatore. Giacomo, chi è che facete qua? Domani sposa sposa mia sorella. a Sanovaia. Ti sta zitto quando parlo io, sto qui ti leva male. Parla tu. Domani sposa mia sorella, ci tratteremo qui a Napoli un paio di giorni. Ah, si fece una sanguetta. Salvatore, non sapere come sta. E come da stare? Oramai l'occhio. Ma non si è potuto fare niente. Sì, già come si potesse fare ed anche poco. Ma ci vanno troppi soldi e loro sai, non dai una possibilità. Salvatore, quando sarà nel momento dell'operazione, fammelo sapere. Io mi sento assai responsabile per quello che succede per la passata. Ma si sta. Comunque quando viva, non ci chiese da parte mia. Vangelo tu stesso. Ma sì, forse ha ragione, c'è tu anche stesso. Già Carmela come sta? Tu ti sai che stai Carmela. Carmela ti va sempre bene. Sempre bene. Tu c'hai la vita La sola. vita soia. Un gamma senza te, senza te! Ma salvagnino! Devi stare zitto quando apri la bocca, capito? Comunque sì, ti va sempre bene, tu c'hai la vita sola. E c'è per te una bella notizia. Sì, il Natale è pure per te. Papà si è deciso a dare il suo consenso, anzi, hai trovato un posto di lavoro a Torino. Amen. Così vieni da là a Torino con noi, ti sposa e si contenta per tu. Ma è vero quello che mi state dicendo? Sì. O mi state soltanto illudendo? E ti pare un momento di illudere a Natale, è così vero che Carmela... Carmela! Carmela! Carmela, amore mio! Carmela! Ma visto che abbraccio sono tu a tutti portarmi, sembra una cosa coppa coppa. Carmela, sono 400 giorni che ti già raccontato. Che ci spicciamo prossimo Natale, ci spicciamo. Abbiamo da fare, ma non è il momento, ma dammi rimane. Mia sorella sta aspettando, ci vediamo domani. Ci avremo rimane, Carmela? Carmela, domani. Ciao. O su di me tu fai rimane? Sì. Carmela, non ci posso pensare che è Natale. Ma vedete che fine che ci fa? E anche il cavalier Morzillo è stato servito. Mannaggia la vita mia, mannaggia la vita mia. A me che me ne vuole. Ma Cattorina, finalmente trovo una fatica. E soprattutto è tornato con me Carmela. Lascia fare un regalo. A coste marine di riepete me l'ha già fatto. Vieni. Abbiamo trovato tutte le poste occupate. Vuol dire che non c'è vicino a Natale. Aspetta, come Lo sancio la bocca tu. Andà a cercare chi va a saccare non me l'hanno solito. Sapete, faccio a brigare un po' a capassi, non so che c'è. Speriamo. Buongiorno, compà. Buongiorno, non inserito. Buongiorno, Salvatore. Salvatore. Che? Compà, oggi mi sento assai felice. Oh, Mi sento assai contento. vedi, tu lavoro. E chi vorrà, non inserito? Chi vorrà? Salvatore, è stata vicino a te, la moglie mi dice no. Dicevo chi vorrà lavoro. Ma forse pure su questa cosa c'è sta una soluzione. Lo sapete? È tornata Carmela. A Torino è tornata. Ah, Carmela, perciò tu sei profumata. Tu piedi sempre, Salvatore. Compà, lo sapete? È arrivato pure Giacomino Cucchiarina. Ah, Sì. E vi mandano i loro saluti.
Ma ne saluto, ma ne manda i soldi, Giacomino. Quelli che sta parte sempre sprendenziale, Comunque, vi faccio tantissimi auguri di buon Natale. Grazie, pure a Buona te. fine Tieni di una mese. sigaretta, Dio. No, mi dispiace, non me la sento. Fai schifo. Se no arrivo volentieri con tutto Ah, cuore. Ancora buon Natale e tanti auguri. Pure a te, saprato pure a te. Anche una sigaretta, dai, non guardate che... Nel frattempo cado fuori. Tutta la casa con mano felice, perché sembra che cosa soldi, ci stasera che mangiamo per noi. Mio tuo capello? Sì. Il tuo capello mio italiano, no? Vabbè, esce no. Vanno già di vieni presto, vieni. Mamma, su. Non ti preoccupare. Come mamma c'è da fatta, come mamma c'è da fatta. Vuoi sapere come facette, vuoi sapere come facette. Non bastaste canne. Grazie, buon posto e buon Natale, grazie assai, grazie. Buon Natale. Buon Natale. Non bastaste canne bella. Mamma dove si appezzendette, mamma dove si appezzendette. Non manare chini, ramone giardine. Pane, zucchero e panella, tabacetta e piscicella. Buon Natale. Pure a te. Venuti qua. Non c'è bisogno di dire quando non c'è. Natale. Grazie pure a voi. Non mi ha fatto mamma, io sto e per far spizzicolone, mamma dove si appezzendette, e per far sti canne bella, voi sapete che ci mettete. Auguri, non sapete. Auguri, vi ringrazio, ma qualcosa di soldi mi potevo mettere in una coppola, no? Ce l'ha già messo, non sapete. Ce l'ha già messo. Sì, ma io non ho sentito rumore. Sui catti. E non fanno rumore. Tanto è pure, non sapete. Ma voi chi siete? Un amico. Solo un amico. Una mamma che da fatto. Lo sapevo, non bastasse carne bella, Mamma dove si appezzendette, non parare chine, bravo le giardine. Non me lo dai da parte. Se parte basta così. In the braccia Ancella dice I am amore Paloma mia, Ancella tu Ancella dice I am amore. Grazie signor, grazie, come mamma da fatta, come mamma da fatta.